Sai, l'acqua fa attrito, le signore anziane l'hai viste di solito d'estate che fanno l'acqua gym Certo, certo Questo è Tecno gym all'ambrata, è su una strada principale Ma è fantastico E c'è questo DJ che ha il ritmo di musica, fa alziamo l'abbraccio adesso Però non è che fanno così, fanno... Ho capito Come se fossero tutti nell'acqua No vabbè ma è meraviglioso Non ho mai... Lo devi provare, lo devi provare Assolutamente, non ho mai ballato Tecno gym È tutto qui, fai così, metti due mani così Adesso, concentrati con tutto a te stessa E pensi di avere, non poggiare però le mani sul tavolo, ok? Pensa con tutto a te stessa di avere due chili nella mano destra Concentrati Ok Cala la mano Ragazzi, i Tecno gym fanno proprio questo Bellissimo Inoltre sono drogati Il cara ha in tutti i loro sensi molto più distorti Certo E facilità all'allenamento Ma bellissimo Paolo Allora stasera mi porti a ballare Tecno swim? Sì In questo hotel a 5 stelle No, l'hotel è sulla strada dove lo fanno Ah, ok Nell'hotel ci rilassiamo Dopo che ci hanno andato C'è una bella spa? Magari andiamo in una bella jacuzzi stasera Sì, sì, sì Ti va? E gli atteggi a jacuzzi? Troppo Dai Posso avvicinare a te? Bene Anche perché sembra che c'è delle distanze che poi in realtà non c'è Non ci sono, non ci sono Annulliamo le distanze Paolo Mi metto un po' più vicino Va bene Sei comunque veramente uno schianto Grazie Non è che passano le ore e cada Si vede che ti sei impegnata Il vestito è elegantissimo Grazie Sotto questi vestiti così scollati tendono ad essere volgari Ma Questo è elegante secondo me È incredibile Tu sei una principessa Grazie Quanti si cosa indossi, le indossi bene Grazie Di base è un viso bellissimo Questo trucco esalta i tuoi lineamenti in maniera veramente fantastica Grazie Eh, ho fatto un bel make-up stasera Mi sono truccata da sola Stai sgazzando? Sì, senza make-up artist Non è che ho sempre la make-up artist Mi sono truccata da sola Ero convinta che avessi No, no, mi sono truccata da sola Che avessi Eh, ci ho messo l'impegno Paolo Per te Non ci crediamo nemmeno Ero convinto che ci fosse un make-up artist dietro No, no, no E cosa pensi Paolo? Che ti vorrei baciare Eh Paolo Magari non affrettiamo Però qualcos'altro si può fare Che c'è? Ti è piaciuto? Sì? Mi allontano Perché? Grande baulone Fa caldo Fa caldo? Sì Ok Fa un po' caldo Fa un po' caldo Fa un po' caldo Ma che cazzo è Da prenderlo in bagno Ah, ce l'avevi stupido Bacile è stupido Vabbè Ma che cazzo è Ma che cazzo Che cazzo ci fai qua? Che cazzo ci fai Ma andavi fuori con Diego? Scusa, tu non sei partita stamattina No, Camillo È partita stamattina nel balala È venuto Camillo a salutarmi E lui mi ha detto che tu sei partita con Camillo Mi ha detto che tu sei partita con Diego Ma io ho detto che esco domani Ma che cazzo Paolo Quindi era lei la tua cacata? Tu sei la ladra immagino La ladra Cacata è commercialista Il cameriere è cambiato Quindi non era il gemello quel cameriere? Eri da lei? Ragazzo ci deve essere un misunderstanding Qual è il misunderstanding? Spiega Io credevo che Guarda che carino A me è tutto a poraccia Mi ha trattato come L'ultima dei pezzenti Pollo freddo da sola Nooo Non ha toccato niente Almeno qui ha mangiato? No guarda ne abbiamo venuto il pigiato Che è questo vino L'hai fatto tutto con i tuoi piadini? Sì No è un vino pregiattissimo Te lo giuro È veramente buono Sì ma Buono Da questo punto di vista Non mi posso lamentare Però fai schifo Cioè praticamente Andavi di là Mi dicevi che c'erano i ladri in casa E andavi da lei Non ho capito Cioè non è che Mi fai bere il pigiato Allora mi dimentico tutto Io non ho parole Ma anche lo stesso dolce Cioè come hai fatto Tu vuoi capire Che io stavo di qua? Ma perché mi ha dedicato Una canzone d'amore dolcissima Cringed Mi ha detto No senti devo andare in bang Troppo imbarazzata E sono andata a cercarlo Perché ho detto Dai non fa niente Ah ho capito Sì ma Cioè mi ha lanciato L'olivo a scuola ne addosso Per farti capire Perché ti ha lanciato L'olivo a scuola ne addosso? Ma vieni qua cosa? Ma che cazzo vuoi? No no Mi ha appena chiesto No perché io ti conosco Perché io ti conosco E so che tipo di persona sei Ma tu fai proprio schifo Madonna ma ti rendi conto? Scusa ma non fatemi farla Ma io non dico Che non puoi conoscere me e lei Cioè perché Ma fallo in due serie diverse Fa una cosa carina per tutte e due Ci sono misogli Ma fai schifo Ti amo le canzoni Mi rendi felicissima Ah lei mi ha detto ti amo Lei non l'ha detto ti amo Vabbè Grazie ci sono davvero Però ho prenotato una stanza d'hotel con me Non l'ho ancora prenotata Ho sentito che stavi trattando Comunque Sei muzzafiato cazzo Grazie Anche tu hai un bel make up Stasera Tu fai schifo Ma anche con te Anche con ti ha sbagliato outfit Cioè la giacca veniva dal tuo outfit Caoli Allora è giusto Perché Allora avevo ragione Che avevi la camicia Non mi toccare Guarda Adesso mi dà Perché sa Perché sa Che tu sei più Perché stai con meno follower Hai capito Ah Questa qui Perché Perché tu Questo me l'ha detto già più volte Tu giuri qui le persone in base ai follower che hanno Si è un milione di valore Quindi io perché sono solo un milione di follower Anche un milione di cento e mila Non mi ricordo adesso quant'anno No Paolo Manca un milione e novantamila più o meno Manca la tua diecik Si esatto Ma io non sono solo questo Paolo No Io non voglio stare San Valentino Io volevo dare il bacio di San Valentino L'ho dato Mi ho dato Vi siete baciati Fortunatamente io e lui no Gli ho dato sulla guancia No Grazie davvero C'è stato un milione esterno No Paolo No Paolo Paolo Che cazzo facciamo io e te Non lo so Ce ne andiamo io e te Però sei troppo bella Per non essere baciata San Valentino Non è nostra bella Ok ci sto Ti consolo io Ce ne andiamo Veramente Addio Paolo C'è stato un misunderstanding C'è stato un misunderstanding Ero a tanto così Quindi direbbe ora dello snip snip Da farmene entrambe C'è stato un misunderstanding C'è stato un misunderstanding A bella zona Justin Ero a tanto così Il secondo